Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiamo insieme la novena San Michele Arcangelo. Questa novena è da pregarsi tutta intera per nove giorni consecutivi, a partire dal 20 settembre o dal 29 aprile, o tutte le volte che si desidera esprimere la propria devozione a San Michele Arcangelo, o si desidera chiedere una grazia al Signore per sua intercessione, o si desidera ringraziare per quelle già ricevute. All'inizio della preghiera invochiamo il Padre, per mezzo di Cristo, nostro Signore, perché ci doni lo Spirito Consolatore. Infatti Egli è il Maestro interiore che ci insegna a pregare. Nessuno può dire Gesù è il Signore se non sotto l'azione dello Spirito Santo. Ecco perché la Chiesa ci invita a implorarlo ogni giorno, soprattutto all'inizio e al termine di qualsiasi preghiera o azione importante. Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori. Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo, nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. O luce beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano i tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Amen. San Michele Arcangelo, con la tua luce illuminaci. San Michele Arcangelo, con le tue ali proteggici. San Michele Arcangelo, con la tua spada difendici. Glorioso Arcangelo San Michele, che pieno di un'imiltà di fede e di riconoscenza, invece di aderire alle suggestioni del ribello Lucifero, si è sorto per primo contro di lui, dando l'esempio a tutti gli altri angeli della corte celeste, e ha riportato sul maligno la più completa vittoria. Ottienici la grazia di resistere a tutti gli assalti di questi angeli delle tenebre, e di crescere sempre più all'amore di Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Michele Arcangelo, con la tua luce illuminaci. San Michele Arcangelo, con le tue ali proteggici. San Michele Arcangelo, con la tua spada difendici. Glorioso Arcangelo San Michele, che è costituito difensore della Chiesa Cattolica, la rendi sempre trionfante. Difendila continuamente dagli assalti dei suoi nemici, affinché risplenda gloriosa nelle avversità. Fa' che noi manteniamo sempre salda la sua dottrina, e perseveriamo fino alla morte, fedeli a Gesù e alla sua Chiesa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Michele Arcangelo, con la tua luce illuminaci. San Michele Arcangelo, con le tue ali proteggici. San Michele Arcangelo, con la tua spada difendici. Glorioso Arcangelo San Michele, che stai alla destra dei nostri altari, per portare al trono dell'Altissimo le nostre preghiere. Assistici in tutti i nostri doveri cristiani, affinché, compiendoli con fede e perseveranza e amore, meritiamo di essere portati dalle tue mani al Signore e da Lui graditi come incenso profumato. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Michele Arcangelo, con la tua luce illuminaci. San Michele Arcangelo, con le tue ali proteggici. San Michele Arcangelo, con la tua spada difendici. Glorioso Arcangelo San Michele, sei stato destinato da Dio a difenderci dagli assalti del demonio nell'estrema battaglia dell'agonia. Assistici in questi momenti, con la tua presenza, affinché, respinto il maligno, possiamo esaltare per tutta l'eternità la potenza e la misericordia del Signore che ti ha messo al nostro fianco. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Michele Arcangelo, con la tua luce illuminaci. San Michele Arcangelo, con le tue ali proteggici. San Michele Arcangelo, con la tua spada difendici. Glorioso Arcangelo San Michele, che sei disceso nel Purgatorio per liberare le anime e portarle con te nella fedeltà del Paradiso, intercedi per noi presso il Signore e ispira tante anime buone e generose perché si consolino quando saremmo nel Purgatorio per mezzo delle loro preghiere e dei loro atti di carità. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Michele Arcangelo, con la tua luce illuminaci. San Michele Arcangelo, con le tue ali proteggici. San Michele Arcangelo, con la tua spada difendici. San Michele Arcangelo, difendici nella lotta. Sì il nostro aiuto contro la malvagità e l'inside del maligno. Salvaci dalla perdizione eterna. Preghiamo, Dio Onnipotente, concedici che col patrocinio di San Michele Arcangelo camminiamo sempre verso il cielo e possiamo essere aiutati dalle preghiere di colui del quale in terra predichiamo la gloria. Per Cristo nostro Signore. Amen. Per intercessione di San Michele Arcangelo il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.